L'ho fatto, partire e danza, passava la volta Basta su te Bresau la Codeghini! Basta su te Bresau la Codeghini! Ciamba uamba nono e dopo il partione del Varese speriamo di fare altri 3 punti anche col Bari eh Saria bello allungare la striscia positiva Eh si e speriamo che i Galetti vengano qua a fare i Galetti Comunque li vedo carichi i giugatori A proposito, ho sentito la ditta Maietta L'ha detto che se andiamo in Serie A E fa il voto di castità per un mese Buongiorno! Allora è come se mi avesse vinto la Champions League L'è da quando gara la televisione in bianco e nero che ho fatto che il voto lì mi fa forza Ascolta ciao sono Cesula Ascolta Maghello Alfredson Si e Bocino e Coso giugano secondo te Ribas Si anche lui e Coso Come si chiamolo? Carrozza Che lo carrozza? Anche carrozza Ah speriamo di mettere dentro Bocino Novo però mi piace Bocino Ciantal Ciantal Vieni via da quel signore lì che parla con la S Che ti spuace tutta la musetta e dopo sai odore da spussa Vieni via da lì Ehi sei un buttino pieno di skei e vuoi mandare una cartolina a Ciantal con scritto I love Ciantal Scaricati iscrivito la nuova applicazione per iphone e android Le ha gratis paghi solo se la usi Con 1 euro e 48 centesimi spedissi una cartolina vera di carta con bolle e tutto E dopo due giorni la riceve Ciantal O su Amare insomma Cos' you got me Baby I got you Baby I got you baby